Sì, andiamo? Sì, andiamo? Sì, andiamo! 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 Roby devi vedere il muretto in pietra perché dobbiamo salire da lì hai iniziato ad andare male è anche il sole eia guarda hai anche il filmato hai anche il filmato vai per te e per carità grande con questa energia qua del sopramonte fino a martedì non mi unfa facciamo davanti regge regge aspettate per vederti giù assolutamente ma voi non me l'avevate detto che si passava qui io non volevo venire e quindi i reggi sono fatti un po' tanto ma quanta gente l'ha pensato che Dini ha raggiunto che stia ma quanta gente l'ha pensato che sta Grazie a tutti. Sembra solida, legata a filo a ferro. Bello sto piombo. Scrinch, scrinch, scrinch. Per la prima volta non c'ho l'anno. Una foto spontanea. Sì, ma sono fatto con l'aula al ponte. Vai già. Sì, ma no. Eh sì. Vai di sangue. Sì, ma non c'è più questa che quella dell'autostrada, no? Sì, ma non c'è più. No, è fatto. Grazie. Hai visto? Con un chalance, la sfilata. Comenta a fare la verticale sul ponte. Questa è musica. È musica per le orecchie del treco. Guido, qua gli facciamo la dedica. Cosa gli diciamo a Guido? Guido, guarda, ti pensiamo, ci manchi tanto. Purtroppo ci sono state delle situazioni che possono creare. Spero si può duri, però so che noi... E qua, prove tecniche di discesa. Sorridi. Occhio, occhio! Vai, vai. Occhio! Ah! Ahahahah! Ehi, ah! Permesso? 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 C'era il favore, ammari. C'è un favore, ammari. Cesare! Recuperate Cesare, prendetelo! No! Questo era studiato! Questo era studiato! Ehi! Ehi, ho paura di questo... No, non mollarlo! Ehi, attenzione! Attenti! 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 Pietra! Pietra! Tками... whoops, come potenti? No, stiamo yet Pokerchi... Vang group course! Ciao! ciao! Anfaita! Grazie a tutti. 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 E con gli sciattori. Oh, Giorgio, non aprire la torta ancora. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buon moragno. Vabbè, io comunque l'ho scelto. Pensiamo che la bella che si è piaciuta, invece si è piaciuta. L'ho scelto. L'ho scelto. Fa di piaccia. Fa di piaccia. E' piaccia. Aia. bella, bella, bella ferraggio. Bello. E' vivo.